Io non t'amo, lo sai, dunque smettila di perseguitarmi. Dove sono Lisandro e mia bella? Mi hai detto che se ne erano fuggiti qui, in questo bosco. E ora eccomi qui, selvaggiamente folli, in questa selva, per non riuscire a ritrovare la mia Ernia. Vattene, va, e non seguimi. Arturo, a tirarmi indietro come una calamita. Ma in me non attiri per pistello, perché il mio cuore è acciaio temperato. Perdi questa tua forza d'attrazione e io perderò la forza di seguirti. Attiro io? Sono io che ti seduco con voce di lusinga? O sono forse io che in piena lealtà ti dico e ti ripeto che non t'amo e che mai sentirò di poterti amare? Ed è proprio per questo che io mi sento ad amarti sempre più, Demetrio. Sono ridotta, Demetrio, sono il tuo segugio, che più amarti più ti viene intorno. Trascurami, disdegnami, smarriscimi, percuotimi, io sono questo. E tu mi consenta, indegna come sono, di seguirti. Qual più modesto posto posso domandare al tuo cuore che d'essere trattata come un cane? Lasciami andare e puoi non credere che se io nel bosco andrò e te mi perseguiterai ancora, io... Guarda, dall'amore mi fai perfino confondere le idee, stupida Elena. Ma io ti amo, Demetrio, ed è proprio per questo che continuerò a seguirti. Guarda, non seguirmi più e poi non credere che se nel bosco mi inseguirai, io non possa non farti del male. Ma tu me ne fai male sempre dovunque, Demetrio. I torti che mi fai sono vergogna, e non solo per me, ma l'intero mio sesso. Perché noi donne siamo nate per essere da voi desiderate, e non per desiderarvi corteggiandovi, Demetrio. Ti troverò ovunque andrai. Addio, ninfa, ma sarai tu a inseguirlo prima che egli abbandoni questo posto e lui innamorato ad inseguirti. Oh, bentornato, mio caro Giramondo. Allora, quel fiore, l'hai con te? Sì, eccolo. Dammelo qua. Prendi con te qualche stilla e mettiti a cercare per questo posto. Una leggiadra fanciulla d'Atene si strugge per un giovane sdegnoso. Trovalo e sparmagli questo sugli occhi, ma fallo con la massima attenzione, così che egli, al suo risveglio, si ritrovi innamorato di lei ed ella di lui. Torna prima che canti il gallo. Non dubitare, padrone, il tuo servo farà appunto quello che dice. E ora vai. Amore mio, tu spiedi. Questo lungo vagare per il bosco sta stancata e a dir la verità non smaglio il cammino. Sediamoci qui, Elena, se credi, a attendere il conforto del mattino. Sì, Lisandro, trovati tu un meglio come puoi. Io mi distenderò lì, ho già attaccato su quel piede. Ma dolcezza, questo ciuffo d'erba può servire da cuscino a tutte e due. Un sol letto, un sol cuore, due anime e una sola fede. No, Lisandro, no. Se mi vuoi bene, statene a dormire più discosto. Io mi metterò lì. Ma dolcezza, non fraintendere l'innocenza di queste mie parole. No, dolce compagno. Se mi vuoi bene, non mi giacere così, ci fa male. Amen, amen. A questa mia preghiera io dico che possa finire la mia vita, se mai finisca la mia fedeltà. Sui tuoi occhi sciagurato, verso il filtro mi ha portato. Quando ti sarai destato, sui tuoi occhi già insigliati, sarà amore e gran dono a impedirti pace e sonno. Mi dispiace se devo andare, da Otron devo tornare. Aspetta un istante! Lasciami andare, non seguirmi più! Vuoi dunque lasciare?
lasciarmi qui nel buio? Resta pure qui se vuoi, ma a tuo rischio e tuo pericolo, io vado. Ahimè, sono rimasta senza fiato per questa folle corsa che fa. E più l'imploro, e meno lui mi ascolta. Oh, ma... Lisandro, Pergerra, morto, addormentato, non vedo sangue, non vedo ferita. Lisandro, se sei vivo, sveglia, vivo, sveglia. Ernia, cosa? Elena! Sul fuoco passerò per te, Elena trasparente. Demetrio. Dov'è Demetrio? Dai nome se inizia a ferirti la mia spada! Non dir così, Lisandro, non lo dire! Che ti importa se lui ama la tua Ernia? Lui ama te, quindi stai contento. Contento? Contento io, con Ernia! Maledico i tediosi momenti che ho passato con lei! Non è Ernia che amo, ma Elena! Che ho mai fatto per meritare da te questo scherno? Non ti basta, Lisandro, non ti basta che abbia mai potuto avere un dolce sguardo dall'occhio di Demetrio? Dopo che da un uomo è stata ritirata, anche da un altro deve farsi sentire insultare! Ma Elena! Ma è proprio vero che la sazietà per le cose più dolci porta a occupare su ripugnanza per quelle! E ad Elena, possano tutti i miei sentimenti dimostrare tutto l'amore che possono, a ciò che io possa onorarla rendendomi il suo più devoto cavaliere. Lisandro! Già ne va? Se n'è andato. Né suono né parole. Ma io ti devo trovare, Lisandro. O in questo posto troverai.